E' ora di andare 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 Tenersi a destra E poi voltare a destra Voltare a destra Tenerse a sinistra Uscire adesso Prepararsi a voltare a sinistra Voltare a sinistra E' ora di andare E' ora di andare E' ora di andare E' ora di andare Tenersi a destra Alla rotatoria Prendere la quarta uscita Tenersi a destra Tenersi a destra Tenersi a destra Uscire adesso Tenersi a destra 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.